ringrazio i docenti che hanno seguito i nostri studenti, ringrazio gli studenti che si sono impegnati in questo lavoro, e siccome mi hanno chiesto, come sempre succede, di dire due cose, allora ho deciso di dire quello che significa per me Dante, cioè che ho capito io di Dante da quando più o meno avevo l'età loro fino ad oggi. Con tre citazioni, una per canto, così si capisce perché. Allora, la cosa che mi è rimasta più impressa dell'inferno, insomma, è quella riflessione che dice appunto: considerate la vostra semenza, fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguire virtù e conoscenza. Perché questa cosa qui, diciamo che ci descrive, cioè noi saremmo quello, a differenza degli oranghi, delle zebre, dei lombrichi, nel senso che anche quando c'è una minima coscienza nella vita animale, però quello che ci differenzia dall'umanità è esattamente questo desiderio di capire, di cui siamo anche consapevoli e che non dovremmo abbandonare mai. Poi l'altra cosa che mi è rimasta impressa, questa c'ha a che fare col purgatorio, quando dice: ciascun confusamente un bene apprende, nel qual si vede l'animo e disigra, finché giugner lui ciascun contende. Che significa che questa è la nostra vita, perché ognuno di noi cerca di essere felice, ma non capisce bene che cosa ci renderà felici. È la cosa più complicata della vita, capire che cosa ci rende felici. Però è anche vero che tutto quello che facciamo lo facciamo per essere più felici. E allora conoscenza e felicità vanno insieme, perché in tutto quello che facciamo dovremmo capirlo che cosa ci rende felici. E questa è la sfida per ognuno di noi tutti i giorni, grossi e piccoli. L'ultima cosa che mi è sempre rimasta impressa, ce l'ho sempre in mente, non passa giorno che non ci ripenso, è proprio l'incipit del Paradiso, che dice così: la gloria di colui che tutto muove per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Mi colpiscono, dice, so poche parole, sì, però, perché noi siamo fatti esattamente per arrivare a contemplare, cioè a possedere, a godere della bellezza, del bene, della verità, cioè tutto quello che, se si realizza, ci rende felici. E questa cosa splende nella realtà, significa che si può vedere nella realtà, in una parte più e meno altrove. E questa cosa, questo meno altrove, mi colpisce, perché significa che in ogni situazione, anche quella più devastata, dobbiamo cercare di vedere quel poco di bene, quel poco di bello, quel poco di vero che comunque c'è. Perché una cosa che Dante aveva capito benissimo, che forse a noi così incolti e barbari sfugge, è che non esiste circostanza dove non ci sia un qualcosa di buono, di vero e di bello. Perché, beh, il discorso è complicato, ma cioè, non esiste il male in sé, non esiste il brutto in sé, non esiste il falso in sé, cioè in ogni circostanza ci sta qualcosa di buono, di vero e di bello. Bisogna andare a cercare, come? Con l'intelligenza e con la libertà. E questo è il motivo per cui il motto della scuola è quello lì, eh? C'ha a che fare con Dante.
è uno dei primi sonetti composti da Dante all'inizio della sua carriera poetica a fianco di Guido Cavalcanti ed è la 52esima poesia delle rime. Il sonetto, indirizzato all'amico Guido Cavalcanti, è incentrato sul tema dell'evasione senza meta, tipico della letteratura romanzesca. È desiderio di trovarsi con gli amici più cari, Guido Cavalcanti e Lapo Gianni, insieme alle rispettive donne, a bordo di un vascello che naviga senza meta, e il sogno di una vita staccata dalla vita reale e della cosiddetta vita cortese. Guido, io vorrei che tu, Lapo ed io fossimo presi per incantamento e messi in un baselca ad ogni vento per mare andare a salvare il vostro e il mio. Fortuna o d'altro temporio non ci potesse dare impedimento, anzi, vivendo sempre in un talento, di stare insieme crescesse il desiderio. E monna vanna e monna lagia, poi, con quella che sul numero delle 30 con noi ponesse il buono incantatore. E qui vi ragionar sempre d'amore, e ciascuna di lor fosse contenta, siccome credo che saremmo noi. Donne che avete intelletto d'amore, i vo con voi della mia donna dire, non perché io creda solo a definire, ma a ragionar per risfogare la mente. Io dico che pensando il suo valore, amor sì dolce mi si fa sentire, che se allora non perdessi ardire, farei parlando innamorar la gente. E io non vo parlarsi altamente, che io divenissi per temenza vile, ma tratterò del suo stato gentile al rispetto di lei leggeramente, donne e donzelle amorose con voi che non è cosa da parlarne altrui. Angelo clama in divino intelletto e dice: Sire, nel mondo si vede maraviglia nell'atto che procede ad un'anima che fin quassù risplende. Canzone, io so che tu girai parlando a donne assai, quando io t'avrò avanzata. Or t'ammonisco, poi io t'ho allevata per figliuola d'amor giovane e piana, che là, ove giugni, tu dichi pregando. Segnatemi gir, che io son mandata, a quella vivi laude io so adornata, e se non voglio andarsi come vana, non restare ove sia gente villana. Ingegnati se puoi d'esser palese, solo con donne o con uomo cortese, che ti merranno là per via d'ostana. Tu troverai amore con esso lei, raccomandami a lui come tu dei. Varie. In questo capitolo della Vita Nuova è incluso il sonetto più celebre di Dante, nonché il testo tra i più famosi di tutta la poesia lirica delle origini, in cui l'autore esprime la lode della bellezza e della virtù di Beatrice e le reazioni di ammirazione che provoca in chi la vede camminare per strada. Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando l'altrui saluta, che ogni lingua deve tremando muta e gli occhi non l'ardiscono di guardare. Sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta, e par che sia una cosa venuta da cielo in terra a miracol mostrare. Sì, piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al cuore, che intende non la può chi non la prova. E par che della sua labbia si muova un spirito soave, pien d'amore, che va dicendo all'anima, sospira. Oltre la spera che più larga gira, passa il sospiro che esce del mio cuore. Intelligenza nuova, che l'amore piangendo mette in lui, pur su lo tira. Quand'ello è giunto là dove disira, vede una donna, che riceve onore, e luce sì, che per lo suo splendore lo peregrino spirito la mira. Vede la tal, che quando il mi ridice, io non lo intendo, si parla sottile al cor dolente, che lo fa parlare. So io che parla di quella gentile, però che spesso ricorda Beatrice. Sicch'io lo intendo ben, donne mie care. Fino il mio parlar voglio essere aspro, com'è negli atti questa bella petra, la quale ogni ora impetra maggior durezza e più natura cruda. Se veste sua persona d'un diaspro tal che per lui o perché la s'arretra, non esce di faretra, saetta che giammai la volga in me. Non trovo scudo che la non mi spezzi, né luogo che dal suo viso m'asconda, che come fior di fronda, così della mia mente dien la cima. Netto del periodo stilnovista, Dante si rivolge idealmente agli amici Guido Cavalcanti e Lapo Gianni e manifesta il destino, il desiderio di fare un viaggio con loro su un vascello favoloso, lasciandosi trasportare dal vento e dai propri desideri, auspicando inoltre che ai tre si uniscano le rispettive donne per trascorrere il tempo felicemente nella gioia di stare insieme. Io vorrei che tu, Lapo ed io fossimo presi per incantamento e messi in un baselca ad ogni vento per mare andasse al voler vostro e mio. Fortuna, o d'altro tempo rio, non ci potesse dare impedimento, anzi, vivendo sempre in un talento, di stare insieme crescesse il disio. Manna vanna e manna lagia, poi, con quella che sul numero delle 30, con noi ponesse il buon incantatore. E qui vi ragionar sempre d'amore, e ciascuno di lor fosse contenta, siccome credo che saremmo noi.
che avete intelletto d'amore, io vo con voi della mia donna dire. Non perché io creda la sua laude finire, ma ragionar per risfogar la mente. Parlarsi altamente, che io divenisse per te menza vile. Madre atterrò il suo stato gentile, a rispetto di lei leggeramente, donne e donzelle amorose con voi, che non è cosa da parlarne altrui. Questo sonetto appartiene alla seconda parte e più precisamente al 26° capitolo della Vita Nuova, opera scritta in volgare dal celebre Durante degli Alighieri e così definita per la vera e propria rinascita della vita dell'autore dall'amore per Beatrice. L'intera durata del sonetto è basata sulla contemplazione velata e distante dell'amore di questa donna, amore simbolico e lodevole al tempo stesso, che ci sembra quasi un amore angelico. Tanto gentile e tanto onesto parla, donna mia, quando ella altrui saluta, che ogni lingua deve entri amando muta, e gli occhi non ardiscono di guardare. Ora si va sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta, e perché sia una cosa venuta, da cielo in terra miracol mostrare. Il piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al cuore, che intender non la può chi non la prova. Perché della sua labbia si muove uno spirito soave, pieno d'amore, che va dicendo all'anima, sospira. Si ritrova sperduto in una selva oscura, allegoria del peccato e ben avvolto dall'oscurità. Cerca di ritrovare la diritta via risalendo le pendici di un colle, ma viene ostacolato da tre fiere, una lonza, un leone e una lupa. Quando sembra ormai aver perso ogni speranza, incontra Virgilio, che preannuncia l'arrivo del veltro e lo guida all'interno della città dolente. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ah, e quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte, ma per trattare del bene chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vi ascolte. Io non so ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Mentre chi rovinava il nostro luogo, dinanzi agli occhi mi si fu offerto, chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui il gran diserto, mi serrere di me ridere a lui, qual tu sì o d'ombra o d'omo certo. Giorno se ne andava, e l'aereo bruno toglieva gli animali che sono in terra dalle fatiche loro, e io sol l'uno m'apparecchiava a sostenere la guerra, sì del cammino e sì della pietate, che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, ormai aiutate, o mente che scrivesti ciò che vidi, qui si parrà la tua nobilitate. Anima cortese mantuana, di cui la fama ancor nel mondo dura, e durerà per quanto il mondo lontana. L'amico mio, e non dell'avventura, nella diserta piaggia è impeditosi nel cammin che voltè per paura. E temo che non sia già si smarrito, che io mi sia tardi al soccorso levata, per quel ch'io di lui nel cielo udito. Or muovi, e con la tua parola ornata, e con ciò che a mestieri al suo campare, l'aiuta sì, chi ne sia consolata. I son Beatrice, che ti faccio andare, degno del logo ove tornar disio, amor mi mosse, che mi fa parlare, quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a lui. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore. Per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestati, la somma sapienza e il primo amore. E dietro le venia si lunga tratta di gente, che io non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Poscia che io v'ebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà il gran rifiuto. È il duca lui. Caron, non ti cruciare, vuolsi così colà dove si può ciò che si vuole, e più non dimandare.
quinsi forquete le lanose gote al nocchiere della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi Minos orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'intrata, giudica e manda secondo cavvinghe. Dico che quando l'anima malnata divien dinanzi, tutta si confessa. Comincia le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto laddove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa Marte per tempesta, se da contrari venti è combattuto. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida il compianto e il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi, ch'a così fatto tormento, enno dannati peccator carnali, che la ragion sommettono al talento. Amor ch'a non l'amada mar perdona, mi prese dal costume piacer sì forte, che come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Cain attende chi a vita ci spense, queste parole da loro ci fuor porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto li tenni basso finché il poeta mi disse, che pense. Quando risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Il sesto canto dell'inferno è un canto politico. Come i sesti canti il purgatorio del paradiso, questo è dedicato alla città di Firenze. Dante e Virgilio si trovano nel terzo cerchio, dove sono puniti i golosi. Questi dannati sono colpiti da una pioggia incessante, costretti a voltolarsi in un fango maleodorante che contrasta con la prelibatezza e i profumi dei cibi di cui furono ghiotti in vita. Urlarli fa la pioggia come cani, dell'un dei lati fanno all'altro schermo, volgonsi spesso i miseri profani. Cotai si fecer quelle facce lorde dello demonio Cerbero, che introna l'anime sì, che esser vorrebber sorde. E io, anima trista, non son sola, che tutte queste a simil pena stanno per simil colpa, e più non fe parola. A me, noi aggirammo a tondo quella strada, parlando più assai chi non ridico, venimmo al punto dove si rigrata, quivi trovammo Pluto, il gran nemico. È passata la mezzanotte del venerdì santo dell'8 aprile del 1300 e ci troviamo nel sesto cerchio, dove sono condannati gli eretici, che giacciono in sepolcri arroventati dal fuoco. E quelli a me tutti saranno serrati, e quando di io so fatto qui torneranno, quei corpi che lassù hanno lasciati. Tosco che per la città del fuoco, vivo te vai così parlando onesto, piacciati di restare in questo luogo. Volgiti, che fai? Vedi la farinata che si è dritto, della cintola in su tutto il vedrai. Allor sorse alla vista scoperchiata un'ombra lungo questa, infino al mento, credo che s'era in ginocchio elevata. Noi veggiamo come quei c'è mala luce le cose, disse, che ne so lontano, cotanto ancora ne splende il sommo duce. La mente tua conservi quel cudito hai contra te, mi comandò quel saggio, e ora attendi qui, e ti salvivo. Quando sarai dinanzi al dolce raggio di quella il cui bell'occhio tutto vede, da lei saprai di tua vita il viaggio. Ora sen va per un segreto calle, tra il muro della terra e i martiri, lo mio maestro e io dopo le spalle. O virtù somma, che per riempi giri mi volvi, cominciai, come a te piace, parlami e soddisfami a miei desiri. Quelli a me. Tutti saranno serrati quando di Josafat qui torneranno, coi corpi che lassù hanno lasciati. Buon duca, non tegno risposta a te mio cuor se non per dicer poco, e tu mai non pur mo ci hai disposto. Io aveva già il mio viso nel suo fitto, ed el sergia col petto e con la fronte, come avesse l'inferno a grandi scritto. Gendo disse, se per questo cieco carcere vai per altezza d'ingegno, mio figlio ov'è? E perché non è teco? Lasciamo il muro e gimmo inver lo mezzo, per un sentiere ca' una valle fiede, che infin la sua facea spiacer suo lezzo. Maestro, prima che più entre, sappi che sei nel secondo girone. Mi cominciò a dire,
e sarai mentre che tu verrai nell'orribil sabione. Credi io che credette, che io credesse, che tante voci uscissero tra quei bronchi, da gente che per noi si nascondesse. Ricominciò a dire, perché mi scepi? Non è già spirito di pietà d'alcuno? Uomini fummo e or siamo fatti sterpi. E il tronco, sì, quel dolce dir madeschi, che io non posso tacere, e voi non gravi, perché un poco a ragionarmi inveschi. Io sono colui che teniamo le chiavi del cor di Federico. Morte comune a delle corti vizio, infiammò contro me gli animi tutti. E lì, infiammati infiammarsi Augusto, che lieti onor tornaro in tristi lutti. L'animo mio, per disdegnoso gusto, credendo col morir fuggir disdegno, ingiusto fece me contra me giusto. Un poco attese, e poi, dal che si tace, disse il poeta a me, non perder l'ora, ma parla e chiedi a lui se più ti piace. Come l'altre verrem per nostre spoglie, ma non però ch'alcuna si rivesta, che non è giusto aver ciò come si toglia. Qui le strascineremo e per la messa selva saranno i nostri corpi appesi, ciascuno al prun dell'ombra sua molesta. Presimi allor la mia scorta per mano, e menommi a cespuglio che piangea per le rotture sanguinenti in vano. O Jacopo, dicea, da Santo Andrea, che t'è giovato di me fare schermo? Che colpa ho io della tua vita rea? Come lì Dante e Virgilio camminano nel terzo girone del settimo cerchio, mantenendosi sugli argini protetti dalla pioggia di fuoco che colpisce il deserto circostante. Così adocchiato da cotal famiglia fui conosciuto da un che mi prese per lo lembo e gridò: qual maraviglia! E io, quando il suo braccio a me distese, ficca gli occhi per lo cotto aspetto. Siete voi qui, ser Brunetto? E quelli, o figliuol mio, non ti dispiace se Brunetto latino un poco devo. Ritorna indietro e lascia andare la traccia. El cominciò. Qual fortuna o destino, anzi l'ultimo di qua giù ti mena? E chi è questi che mostra il cammino? Lassù di sopra, nella vita serena, risposi io lui. Mi smarrì in una valle, avanti che l'età mia fosse piena. Non è nuova agli occhi miei talarra, però giri fortuna la sua ruota come le piace, e il villan la sua marra. Parve di costoro quelli che vince, non colui che perde. L'inferno canto 26. Godi, Fiorenza, poi che sei sì grande, che per mare e per terra batti l'ali, e per l'inferno tuo nome si spande. Tra i ladroni trovai cinque codali, tuoi cittadini onde mi vien vergogna, e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presto al mattin del ver si sogna, tu sentirai di qua da piccio il tempo, di quel che prato non c'altri d'agonia. E se già fosse, non saria per tempo, così fossei da che pure esser de, che più mi graverà con più ma tempo. Noi ci partimmo, e su per le scalee che n'aveva fatto i borni, a scender pria, rimontò il duca mio, e trasse me, e proseguendo la solinga via, tra le schegge e tra rocchi dello scoglio, lo pie senza la manna non si spedia. Or mi dolsi, e ora mi ridoglio, quando drizzo la mente a ciò che io vidi. E più l'ingegno freno che io non so io, perché non corra che virtù non guidi, sì che se stella buona o miglior cosa, m'ha dato il ben che io stesso non mi invidi. Quanto il villan che al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara, la faccia sua a noi viene meno scosa. Come la mosca c'è dalla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dove è vendemmia e ara. Di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, siccome io m'accorsi tosto che fui vel fondo parea. E qual colui che si vengiò con il orsi, vide il carro d'Elia al dipartire, quando i cavalli al cielo erti le vorsi. Che non potea sì quegli occhi seguire, che il vedesse altro che la fiamma sola, siccome nuvolette in sul salire. Tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto e ogni fiamma un peccatore in vola. Io stavo sopra il ponte a vedere il surto, perché si era una vincita un po' peso, la loro sera giù sentesse l'urto. E il duca che mi vide tanto appeso disse, dentro dai fuochi sono gli spirti, catun si fascia di quel che egli è inceso. Maestro mio, riposio, per udirti sono io più certo, ma già m'ero avviso che così fosse, già voleva dirti.
Tengo il fuoco che vien si diviso di sopra, che par suggere della pira dove trovle col fratel fumiso, risposa a me, là dentro si martira. Ulisse e Diomede, così insieme alla vendetta vanno come all'ira, e dentro dall'olor fiamma si geme, l'agguato dei caval che fera porta. Onde uscì dei romani il gentil seme, piangevisi entro l'arte perché, morta, dei danni ancor si dol d'Achille, e del palladio pena vi si porta. Sei posson dentro da quelle faville parlar, diss'io, maestro, assai te impiego e ripriego, che il priego vaglia mille. Che non mi facci dell'attender niego, finché la fiamma cornuta qua vegna, vedi che del disio ver lei mi piego, ed elli a me. La tua preghiera è degna di molta loda, e io però l'accetto, ma fa che la tua lingua si sostegna. Lascia parlare a me, che io concetto ciò che tu vuoi, che gli sarebbero schivi, perché fur greci forse del tuo detto. Poiché la fiamma fu venuta quivi, dove parve il mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare a Dio. Oh, voi che siete due dentro ad un fuoco, sì, io meritai di voi mentre che io vissi, sì, io meritai di voi assai o poco. Quando nel mondo gli altri versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove, per lui, perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e lamenando, come fosse la lingua che parlà, gittò voce di fuori e disse: quando mi diparti da Circe, che sottrasse me più d'un anno la presso a Gaeta, prima che se ne la nomasse. Nel dolcezza di figlio, nella pietà del vecchio padre, nel debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta. Vincer potero, dentro a me l'ardore, che ebbi a divenir del mondo esperto, e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna, picciola, dalla quale non fui diserto. Un lieto e l'altro vedi infin la Spagna, fin il Marocco e l'isola di Sarti, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, dove Ercule segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia. Di nostri sensi che del rimanente non vogliate negare l'esperienza, direte al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non forse a vivere come bruti, ma per seguire virtù e conoscenza. I miei compagni feci usi acuti, con questa orazione picciola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti. E volta a nostra poppa nel mattino, beremi facemmo aglia al folle volo, sempre acquistando dal lato mangino. Tutte le stelle già dell'altro volo, vede la notte e il nostro tanto basso che non sorgeva fuori del mare in suolo. 5 volte era acceso e tante casso, lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravamo nell'altro passo. Apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvemi alta tanto che quanto veduta n'avea alcuna. Noi ci allegrammo, e tosto tornò in pianto, che della nuova terra un turbo nacque, e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fer girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in soso, e la prora ire in giù come altrui piacque, infin che il mar fu sopra noi richiuso. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quant'io todo. Tu devi saper chi fui, conte Ugolino, e questo è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché gli son tal vicino. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e lupicino al monte, perché i pisan veder Lucca non ponno. Perché non sapresti? Poscia che fummo al quarto divenuti, gatto mi si gittò disteso a piedi, dicendo: padre mio, che non mi aiuti? Poscia più che il dolor poté il digiuno. Quando ebbe detto ciò, con gli occhi torti, riprese il teschio misero coi denti, che fura all'osso come d'un can forti.
Ai Pisa, vituperio delle genti, del bel paese laddove il si suona. Andi oggi mai in qua la mano, aprimi gli occhi, e io non gliela persi, e cortesia fu lui esser villano. Il Purgatorio appare fin dal secondo canto come cantica della libertà, della comunione e dell'amicizia. In exitu Israel d'Egitto cantava tutti insieme ad una voce. La turba che rimase lì, selvaggia, vaia del logo, rimirando intorno come colui che nuove cose assaggia. Da tutte parti settava il giorno, lo sol, caveva con le saette conte di mezzo il ciel cacciato capricorno. Così al viso mio s'appisar quelle anime fortunate tutte quante, così obbliando dire a farsi belle. Casella mia, per tornare altra volta laddove io son, fo io questo viaggio, dissi io, ma te com'è tanta ora tolta? Amor che nella mente mi ragiona, cominciò egli allor sì dolcemente, che la dolcezza ancor dentro mi suona. Comon che va, né sa dove riesca, né la nostra partita fu men tosta. Ci troviamo ora nell'antipurgatorio e stiamo per incontrare gli scomunicati, coloro che si sono pentiti in punto di morte. Mi volsi dal lato con paura d'essere abbandonato, quando io vidi solo dinanzi a me la terra oscura. Il mio conforto, perché pur discidi, a dirmi cominciò tutto rivolto. Non credi tu me teco e ch'io ti guidi? E mentre che tenendo il viso basso esaminava del cammin la mente e io mirava suso intorno al sasso, da man sinistra m'apparì una gente d'anime, che muove noi pie per noi, e non pareva si venia lente. Quando disse, io sono Manfredi, nipote di Costanza Imperatrice. Per lor maledizione si non si perde, che non possa tornar l'eterno amore, mentre che la speranza a fior del verde. Ai, serva Italia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di provincia, ma bordello. Che vai perché ti racconciasse il freno lustiniano, se la sella è vuota? Senz'esso fora la vergogna meno. I versi di Dante possiamo descrivere la situazione in cui versa l'Italia in questo difficile periodo. Il nostro paese si trova in difficoltà, in balia di persone che esprimono la propria opinione su come si dovrebbe governare in situazioni di crisi, ma nessuno riesce a prendere le redini dell'Italia, che come un cavallo imbizzarrito non è indirizzato sulla giusta via. Chi governa si rivela spesso incompetente e questa democrazia non riesce a risolvere i nostri problemi. Come nel 1300 Dante denuncia il caos politico delle fazioni in lotta, così oggi assistiamo a lotte per il potere, tatticismi e false promesse di cambiamento, che penalizzano soprattutto noi giovani e il nostro futuro. E ancora la sella del nostro paese rimane vuota. Quando io incominciai a render vano l'udire e a mirare una dell'alme surta, che l'ascoltar chiedea con mano, ella giunse e levò ambo le palme, ficcando gli occhi verso l'oriente, come dicesse a Dio, d'altro non calme. Otto del Purgatorio, i temi prevalenti sono la nostalgia e l'amore per la patria. Il tema dell'amore è ricorrente in tutti i diversi canti dell'opera. Il poeta è baluardo di valori come la cortesia, la nobiltà d'animo e soprattutto l'amor di patria. Nei primi versi del canto 8 ritroviamo la sensazione di nostalgia e il sentimento dell'amore per la patria, nello stato d'animo delle anime dei principi negligenti descritto dal poeta. Esse sono coloro che in vita hanno trascurato i loro doveri spirituali, poiché attratti da cose terrene, mondane. Lo stato d'animo di queste anime viene paragonato a quello dei naviganti, i quali, una volta abbandonata la propria patria, sono sopraffatti dai loro ricordi, dalla mancanza dei propri cari e dalla nostalgia di casa. Nel canto undicesimo del Purgatorio, Dante e Virgilio, passati finalmente dall'antipurgatorio al purgatorio vero e proprio, giungono alla prima cornice, dove le anime dei superbi espiano i loro peccati camminando con un masso sulla schiena. Incontra tre personaggi: Umberto Aldobrandeschi, nobile antisenese, Oderisi da Gubbio, miniatore umbro accecato dal desiderio di raggiungere l'eccellenza, e Provenzano Salvani, ghibellino di Siena, con cui però il poeta non parla direttamente. Nostra virtù che di legger s'adona, non sperimentar con l'antico avversario, ma libera da lui che si la sprona. Deh, se giustizia e pietà vi inscrivi, tosto, sì che possiate muover l'ala,
che secondo il disio vostro vi lievi, mostrate da qual mano inver la scala. Fui latino, e nato d'un gran tosco. Guglielmo Aldobrandesco fu mio padre. Vizio lui, non sei tu Oderisi, l'onor da Gobbio e l'onor di quell'arte che alluminar chiamata è in Parigi? Sarei qui, se non fosse che, possendo peccar, mi volsi a Dio. Vana gloria dell'umane posse, con poco verde in su la cimatura, se non è giunta delle tate grosse. È il mondar rumore, altro che un fiato di vento, col vien quinci e or vien quindi, e muta nome perché muta l'ami. La vostra nominanza è color d'erba, che viene e va, e qui la discolora, per cui ella esce della terra acerba. Quelli è, rispose Provenzan Salvani, ed è qui perché fu presuntuoso a recar Siena tutta le sue mani. Più non dirò, e scuro so che parlo, ma poco tempo andrà che due vicini faran sì che tu potrai chiusarlo. Quest'opera li tolse quei confini. Il 26° canto del Purgatorio celebra la poesia e l'amore sommo e caritatevole che Dante loda dalla porta dell'inferno fino alla contemplazione di Dio in paradiso. Ditemi a ciò che ancor carte nei verghi chi siete voi e chi è quella turba che se ne va di retro a vostri terghi. La gente che non vien con noi, offesi di ciò che già Cesar, trionfando, regina contra sé, chiamarsi intese. Nostro peccato, ferma Afrodito, ma perché non servammo umana legge, seguendo come bestia l'appetito? In obbrobrio di noi, per noi si legge, quando partinci, il nome di colei che si imbestiò nell'imbestiate schegge. Quando io odo nomar se stesso il padre mio, e degli altri miei miglior che mai rime d'amore usar dolci e leggiadre. Versi d'amore e prose di romanzi soverchiò tutti, e lascia dirli stolti che quel di Lemosì credon cavanzi. A voce più che al verde san li volti, e così ferma sua opinione. Prima carte o ragion per lor s'ascolti. Cer not, che plor e vo chantan, non si rasvei la passata color, e vi José lo giovei che sper, denan, ara vos prec, per archeia valor, che vos guida al son delle scalina, sovenia vos a temps de madolor. Questa scossa nel fuoco che gli affina. Il suo canto primo. La gloria di colui che tutto muove, per l'universo penetra, risplende in una parte più e meno altrove. Nel ciel che più della sua luce prende, fui io, e vidi cose che dire né sa né può chi di lassù discende. Perché appressandosi al suo desire, nostro intelletto si profonda tanto, che dietro la memoria non può ire. Veramente, quant'io del regno santo, nella mia mente potrei far tesoro, sarà ora materia il mio canto. Beatrice, tutta nelle eterne rote, fissa con gli occhi stava, e io in lei le luci fissi, di là sul rimote. Nel tuo aspetto dal dentro mi fai, qual si fe il glauco nel gustar dell'erba, che fe consorto il mar degli altri dei. Trasumanar significar per verba, non si poria. Però l'esempio basti a cui l'esperienza grazia serba. E Beatrice, sono saliti al cielo della luna. L'attenzione di Dante è attratta dalla visione di volti evanescenti. Si tratta di anime beate. Una di queste, desiderosa di parlare, rivela la propria identità. È Piccarda Donati, che presenta anche un'altra anima, quella di Costanza d'Altavilla. Piccarda Donati racconta il suo tragico rapimento e aggiunge che, essendo pure nel cielo più lontano a Dio, gode di una perfetta beatitudine. La nostra carità non serra porta a questa voglia, se non come quella che vuol simile a sé tutta sua corte. Mi fui nel mondo vergine, sorella, e se la mente tua ben si riguarda, non mi dicelerà l'essere più bella, ma riconoscerai chi son Piccarda, e posta qui con questi altri beati, beata sono io, e la spera più tarda. Li nostri affetti, che solo infiammati son nel piacer dello Spirito Santo, le vizie nel suo ordine formati, e questa sorte, che par giugo tanto, però ne è data, perché fuor negletti li nostri voti, e voti in alcun canto. Paradiso in simmetria con i canti sesti dell'inferno e del purgatorio è un canto politico. L'invettiva tuttavia non è più rivolta a Firenze come nell'inferno,
oppure all'Italia come il Purgatorio, ma è rivolta all'impero e all'imperatore. Cesare fui e son Giustiniano, che, per voler del primo amor chi sento, dentro le leggi trassi il troppo e il vano. Qua giudicare di quei cotali ch'io accusai di sopra e di loro falli, che son cagion di tutti i vostri mali. L'uno al pubblico segno i gigli gialli oppone, e l'altro appropria quello a parte, sì che è forte a veder chi più si falli. Faccian gli ghibellini, faccian lor arte sott'altro segno, che mal segue quello sempre che la giustizia e lui diparte. E non la batta e stogarlo novello, coi guelfi suoi, ma tema degli artigli che a più alto le ombra serre ovello. E l'acqua che discende del colle eletto dal beato Ubaldo, fertile costa d'alto monte pende, onde Perugia sente freddo e caldo da porta sole, e di rietro le piange per grave gioco non c'era congualdo. Di questa costa, là dove ella frange, più sua rattezza nacque al mondo un sole, come fa questo dal volta di Gange. Col molto lontan dall'orto, che il cominciò a far sentir la terra, della sua gran virtù e alcun conforto. Ma perché io non proceda troppo chiuso, Francesco, povertà, per questi amanti, prendo la mano il mio parlare diffuso. La lor concordia, lor lieti sembianti, amore, maraviglia e dolce sguardo. Faciano e sercagioni pensezzanti. Lui che tanto ben sortillo piacque di tirarlo su sulla mercede, che meritò nel suo farsi pusillo, a frati suoi, sì come a giusto erede, raccomandò la donna sua più cara e comandò che l'amassero a fede. E del suo grembo l'anima preclara muoversi volle, tornando al suo regno e al suo corpo non volle altra bara. Poscia mi disse quel da cui si dice tua connazione e che cent'anni e più è. Girato al monte in la prima cornice, mio figlio fuo e tuo bisavol fue. Ben si conviene che la lunga fatica tu ti raccorci con l'opere tue. Fiorenza dentro della cerchia antica. Ondella doglie, ancora è terza e nona, si stava in pace, sobria e pudica. Non aveva catenella, non corona, non gonne contigiate, non cintura, che fosse a veder più che la persona. Non faceva nascendo ancor paura, la figlia al padre, che il tempo e la dote non fugge in quinci e quindi la misura. Non aveva case di famiglia vuote, non v'è raggiunto ancor sardana palo, a mostrar ciò che in camera si puote. Non era vinto ancora a Montemalo, dal vostro uccellatoio, che, come è vinto nel montar su, così sarà nel calo. Mentre chi era Virgilio congiunto, su per lo monte che l'anime cura, e discendendo nel mondo defunto, dettemi fur di mia vita futura parole gravi. Avvegna ch'io mi senta, ben te tragono i colpi di ventura, perché la voglia mia saria contenta d'intender qual fortuna mi s'appressa, che saetta previsa vien più lenta. Lascerai ogni cosa diletta più caramente, e questo è quello strale che l'arco dello essilio pria saetta. Tu proverai, sì come sa di sale lo pane altrui, e come è duro calle lo scendere il salir per l'altrui scale. Dimen, rimossa ogni menzogna, tutta tua vision fa manifesta, e lasciar pur grattar dove la rogna. Se la voce tua sarà molesta nel primo gusto, vital nodrimento lascerà poi, quando sarà digesta. Questo tuo grido farà come vento, che le più alte cime più percuote, e ciò non fa d'onor poco argomento. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso ed eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. I tre giri, di tre colori ed una contenenza. E l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco, e quindi inugualmente si ispiri. Beh, il geometra che tutto s'affigge per misurar lo cerchio, e non ritrova, pensando, quel principio onde l'indige, tal era io quella vista nova, veder voleva come si convenne, l'immago al cerchio e come vi si indova. Ma non eran da sole proprie penne, se non che la mia mente fu percossa,
da un fulgore in che la sua voglia venne. All'alta fantasia cui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, siccome rota chi ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle. E quindi? Uscimmo? Arriveder? Le stelle,